Settimana terrificante per il mondo della politica. I pessimi risultati in Sardegna della centrosinistra nelle elezioni regionali hanno prodotto le dimissioni di Walter Veltroni e già ci si interroga su quale sarà il futuro del Partito Democratico. Anzi, addirittura ci si chiede se ci sarà ancora un centrosinistra. Il Yes Weekend in America ha prodotto il caso Obama, in Italia il caso Veltroni. Da una parte la voglia e la determinazione di cambiare un sistema, dall'altra un sistema che non ha proprio voglia di cambiare. Forse la questione l'ha inquadrata bene Di Pietro, ad Omnibus, sulla 7, ha detto: chi vota per Di Pietro o per il Partito delle Libertà o per la Lega sa per chi vota e per che cosa vota. Chi vota per il centro-sinistra ora non sa per chi vota e non sa per che cosa vota. Intanto è ripartito il Festival di Sanremo versione Bonolis, che ha subito stabilito ascolti record, ma ogni anno assistiamo alla solita parata di voci contro che aspettano, forse meglio dire sfruttano, l'occasione del Festival dei Fiori per avere un po' di notorietà. È lo sport nazionale, quello del denigrare e del distruggere, che con Sanremo raggiunge la potenza ennesima. La giusta risposta a tutto questo credo sia questa affermazione fatta giovedì scorso da Paolo Bonolis durante la conferenza stampa. Credo sia giusto, dopo una edizione, lasciare che Linfa Nuova arrivi su questo palcoscenico. Un palcoscenico, quello dell'Ariston, che sono 59 anni, che trasversalmente attraversa generazioni della musica e del pubblico. Ha delle potenzialità enormi questo palcoscenico. Se tutti quanti ci muoviamo verso la sua vita, siamo in grado di tenerlo sempre caldo, sempre ricco. È come un terreno incolto dove all'improvviso ci c'è un fiore. Ecco, non è così incolto allora questo terreno. Se però appena questo fiore ciccia, invece di andare tutti quanti a lavorare, a mettere compostaggio, a lavorare ad innaffiare perché ne crescano altri, andiamo lì a strapparlo perché abbiamo deciso che deve essere incolto, stiamo facendo un pessimo servizio a una parte della storia del disimpegno, a una parte della storia della leggerezza italiana.